Presto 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 Riparazione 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 Dentro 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 Insegnare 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 Pubblico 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 Sangue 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 Quotidiano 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 Università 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Giapponese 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 Presto Presto Riparazione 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 Dentro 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 Insegnare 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 Pubblico Pubblico Sangue Sangue Quotidiano Quotidiano Università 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 Maggior parte Maggior parte Giapponese Giapponese Perché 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 Preferire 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 generalmente dolore dolore vero vero teatro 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 mente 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 sembrare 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 ambulanza ambulanza un altro un altro un altro un altro perché perché preferire preferire generalmente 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 dolore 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 vero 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 teatro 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 mente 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 sembrare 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 suolo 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 coppia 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 taci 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 passatempo passatempo roccia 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 filato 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 ragno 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 obiettivo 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 corretta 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 perdonare suolo coppia taxi passatempo roccia roccia filato filato ragno obbiettivo obbiettivo corretta corretta perdonare perdonare vaso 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 raccogliere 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 Guadagno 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 Guida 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 Loro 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 Ottenere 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 Comunque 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 Solo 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 Taglia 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 Biki Taglia Hhesi Ad Fasso vaso raccogliere raccogliere guadagno guadagno guida loro loro ottenere ottenere comunque comunque solo solo taglia taglia di chi di chi seguire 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 nulla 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 sopra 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 servire zbucciare sbucciare campo campo significare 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 affamato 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 a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta seguire seguire nulla nulla sopra servire servire sbucciare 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 campo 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 troppo dietro troppo dietro a a dietro A voce alta. Classe. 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 Tra. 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 Aspettare. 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 Ottavo. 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 Lupo. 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 Interessante. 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 Data. data ospedale rumoroso sesto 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 classe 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 tra tra aspettare aspettare ottavo ottavo lupo lupo interessante interessante data data ospedale ospedale rumoroso rumoroso sesto sesto creare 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 c c c c c c Film Metallo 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 Accedere Accedere Giro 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 Ristabilire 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 Giovane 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 Momento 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 Terribile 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 Rotolo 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 Creare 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 Film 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 Metallo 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 Accedere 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 Metallo Gio Cio Cio Guarbaroba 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 Rispetto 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 Genitori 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Due volte Coraggio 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 Macchina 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 Allievo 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 Colla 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 Privato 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 Scegliere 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 Rispetto Rispetto accirsiniz Barrho Sanf macchina allievo colla privato scegliere vacanza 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 silenzioso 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 Conoscere Febbre Febbre Lagro Mal di testa Mal di testa Natale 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 Crescere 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 Celebrare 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 Costa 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 Vacanza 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 Silenzioso Silenzioso Conoscere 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 Febbre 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 Lago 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 Mal di testa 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 costa ascolta ascolta regalo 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 qualcosa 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale Lavoro Fiducia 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 Eccitare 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 Amichevole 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 Salta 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 Senza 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 Ascolta Ascolta Regalo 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 Qualcosa Qualcosa Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Lavoro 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 Fiducia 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 Eccitare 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 Amichevole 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 Diplomato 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 Capire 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Strisciare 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 Capace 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 Cravatta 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 Passo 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 Ombrello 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 Diplomato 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 Mezzo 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 Capire Capire Mal di stomaco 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 Sentire Cravatta Cravatta Passo Passo Ombrello Ombrello I soldi I soldi I soldi I soldi Ancora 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 Questo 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 Genere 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 Abbraccio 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 Passato Stagno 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 Parti Da qualche Parte Parte Discutere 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 Ancora Intent Incidente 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 I soldi? I soldi? Ancora Ancora Questo Questo Genere Abbraccio Abbraccio Passato Passato Stagno Stagno Da qualche parte Da qualche parte Discutere Discutere Incidente Incidente Cucina Cucina Trova Secolo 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 Spazzare Spazzare Oceano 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 Aderire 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 Coca-Cola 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 Dentifricio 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 Tirare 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 Cucine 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 Cucina Cucine Trova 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 Secolo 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 Spazzare Spazzare Oceano Oceano Aderire Aderire Popolare Copolare Coca-Cola Coca-Cola Dentifricio Dentifricio Tirare Tirare Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Pagmimento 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 Desiderio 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 Progettista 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 Certo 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 Museo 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 Morto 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 Immagine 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 Dormire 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 Vela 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Pagmimento Pagmimento Desiderio Desiderio Progettista Progettista Dormire Certo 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 Museo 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 Morto Morto Immagine Immagine Dormire Dormire Vela Vela Vasto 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 Marmellata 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 Aumentare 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 Saldi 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 Parecchi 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 Sabbia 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 Contenere. Diffusione. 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 Da. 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 Luminosa. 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 Vasto. Vasto. Marmellata. Marmellata. Aumentare. Aumentare. Saldi. Saldi. Parecchi. Parecchi. Sabbia. Sabbia. Contenere. Contenere. Diffusione. Diffusione. Da. Da. Luminosa. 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 Riempire. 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 Crepa. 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 Importante. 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 palestra vicino di casa volontà volontà proprio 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 questi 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 pazzo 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato riempire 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 crepa crepa importante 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 palestra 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 vicino di casa vicino di casa volontà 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 proprio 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 pericolo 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 a buon mercato frustare frustrare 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 Copia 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 Cartello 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 Cioccolato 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 Entrata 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 Serratura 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 Soffio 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 Linguaggio Tonno Arachide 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 Frustrare Frustrare Copia Copia Cartello Cartello Cioccolato Cioccolato Entrata Entrata Serratura Serratura Soffio Soffio Linguaggio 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 Tonno Tonno Arachide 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 Pilota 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 Starnuto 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 Sposare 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 Scalata Scalata Dare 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 Linea zigzag Linea zigzag In giro In giro In giro In giro Villaggio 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 Grido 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 Bolla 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 Pilota Pilota Starnuto Starnuto Sposare Sposare Scalata Scalata Dare Dare Linea Zigzag Linea Zigzag In Giro In Giro Villaggio Villaggio Grido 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 Bolla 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 Viaggio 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 As��in Nitro Hyieso Open Gettare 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 Pacco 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 Fuga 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 Circo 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 Ordine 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 Fallimento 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 Liscio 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 Elicottero Pour elicottero viaggio introdurre gettare pacco fuga fuga circo ordine fallimento fallimento liscio liscio elicottero elicottero stazione stazione martello martello costruire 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 salato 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 costruire salato costruire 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 Contare Meglio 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 Piatto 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 Diligente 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 Corona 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 Stazione Stazione Martello Martello Costruire Costruire Salato Salato Così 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 Contare Contare Meglio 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 Piatto Piatto Diligente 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 Corona Corone Corone Continua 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 scogliattolo scogliattolo contanti contanti soggetto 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 difficile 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 noioso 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 persona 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 per favore per favore per favore pratica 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 attraverso, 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 continua, continua, scoiattolo, scoiattolo, contanti, contanti, soggetto, soggetto, difficile, difficile, noioso, noioso, persona, persona, per favore, per favore, pratica, pratica, attraverso, attraverso, condanna, frase, condanna, frase, condanna, frase, condanna, frase, perficionare, perfezionare, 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 scacchi, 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 deve, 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 accanto, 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 ruvido, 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 minuscolo, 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 secondo, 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 fortunato, Fortunato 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 Volere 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 Condanna, frase Condanna, frase Perfezionare Perfezionare Scacchi Scacchi Deve Deve Accanto Accanto Ruvido Ruvido Minuscolo Minuscolo Secondo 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 Fortunato Fortunato Volere Volere Chiaramente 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 Storia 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 Premio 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 Scambio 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 Qualunque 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 Presto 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 Marzo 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 Imbarazzato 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 Disegnare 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Chiaramente Chiaramente Storia Storia Premio Premio Scambio Scambio Qualunque Presto Presto Marzo Marzo Imbarazzato Imbarazzato Disegnare Disegnare Ufficio postale Ufficio postale Pezzo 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 Perdona perdona, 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 quale, quale, quale. mercato potrebbe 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 rosa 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 poteva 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 sciopero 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 conservare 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 pezzo pezzo perdono perdona perdono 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 potrebbe rosa chiodo poteva poteva sciopero conservare perdere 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti corto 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 prendere prendere scusarsi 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 passaggio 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 dizionario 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 irritato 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 permettere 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 perdere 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 mal di denti mal di denti corto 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 portare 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 prendere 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 scusarsi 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 passaggio passo passaggio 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 Paradiso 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 Pure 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 Maleducato Doppio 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 Dolce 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 Mai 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 Francese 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 Differenza Nervoso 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 Onesto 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 Paradiso Paradiso Pure Pure Maleducato Maleducato Doppio Doppio Dolce Dolce Mai Mai Francese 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 Differenza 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 Onesto Onesto Abbastanza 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 Primo, primo, apena, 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 z musato, z musato. Smussato, smussato, fazzoletto, fazzoletto, fazzoletto. Settimo, settimo, settimo. Settimo, già, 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 già. Pellacanestro. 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 Male. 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 Ritorno. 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 Abbastanza. Abbastanza. Primo. Primo. Appena. Appena. Smussato. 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 Fazzoletto. Fazzoletto. Settimo. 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 Già. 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 Pellacanestro. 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 Male. Male. Ritorno. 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 Caro. Molto. Paolo. caro guaio guaio incontro incontro dove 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 tesoro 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 trascorrere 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 causa causa gara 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 grado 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 programma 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 caro caro guai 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 incontro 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 dove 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 tesoro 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 trascorrere trascorrere e e e e e e e e riusa gara gara grado grado programma programma RIFIUTO RIFIUTO ESSERE D'ACCORDO LACRIMA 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 LIMITE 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 MOSSA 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 CITTADINA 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 Azienda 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 Insieme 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 Altro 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 Lingua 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 Rifiuto Rifiuto Essere d'accordo Essere d'accordo Lacrima Limite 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 Mossa Mossa Cittadina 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 Azienda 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 Insieme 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 Altro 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 Lingua Lingua Linea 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 Buio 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 Diventare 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 Spingere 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 Bloccare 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Velocemente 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 Spiegare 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 Avviso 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Linea Linea Buio Buio Diventare Diventare Spingere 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 Bloccare Bloccare Stare in piedi Stare in piedi Velocemente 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 Spiegare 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 Anche se Anche se Primestre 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 Timido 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 sudarsi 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 sparare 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 solitario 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 abitudine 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 tavolo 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 spuso paura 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 discorso credere credere trimestre timido sedersi sparare solitario abitudine tavolo paura paura discorso discorso credere credere splendere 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 posare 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 impaurito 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 condividere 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 Bagno. Movimento. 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 O. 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 Forma. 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 Vario. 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 Fissare. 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 Splendere. Splendere. Posare. Posare. Impourito. Impourito. Condividere. Condividere. Bagno. Bagno. Movimento. Movimento. O. O. Forma. Forma. Vario. Vario. Fissare. Fissare. Raccontare. Raccontare. Raccontare Raccontare Polpo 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 Pigro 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 Noi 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 Aspettarsi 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 Colpa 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 Graziare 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 Box auto Box auto Box auto Box auto Disco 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 Nessuno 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 polpo pigro noi aspettarsi aspettarsi colpa colpa graffiare graffiare box auto box auto disco disco nessuno nessuno drogheria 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 prezioso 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 bene ogni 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 magnete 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 Globo Palazzo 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 Diverso Diverso Pettine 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 Delizioso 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 Drogheria Drogheria Prezioso Prezioso Bene Bene Ogni Ogni Magnete Magnete Globo Globo Palazzo Palazzo Diverso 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 Pettine Pettine Delizioso Delizioso Ulteriore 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 Bisogno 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 Giornale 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 Corsa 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 Vita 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 Pesante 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 Medicina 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 Olio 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 Amaro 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 Capitano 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 Ulteriore Ulteriore Bisogno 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 Giornale Giornale Corsa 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 Vita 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 Pesante Pesante Medicina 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 capitano stanco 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 strano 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 mensola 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 sveglio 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 meravigliarsi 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 congratulazione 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 come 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 pace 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 com i c c c w Cinese Dovere Stanco Strano Mensola Sveglio Meravigliarsi Congratulazione Come Come Pace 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 Cinese Dovere Dovere Assistere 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 Dividere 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 Vista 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 Misurare Castello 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 Giunghila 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 Stupido Stupido Poesia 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 Assistere Dividere Dividere Vista Vista Misurare Misurare Castello Castello Giungla Giungla Stupido Stupido Poesia Poesia Fornitura Fornitura Prendere in prestito Prendere in prestito Cura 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 Tutti e due Tutti e due Ignorare Ignorare Signore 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 simpatico scienza appartenere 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 spesso durante moderno cura tutti e due ignorare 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 signore signore simpatico simpatico scienza scienza appartenere appartenere spesso spesso durante durante migliore vivante moderno moderno comico Comico Insetto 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 Intelligente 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 Favore Favore Cerchio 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 Lotto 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 Lavanderia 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 Dinosauro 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 Generale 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 Spazio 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 Comico Comico Insetto Insetto Intelligente Intelligente Favore Favore Cerchio Cerchio Lotto Lotto Lavanderia Lavanderia Dinosauro Dinosauro Generale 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 Spazio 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 Pensare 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 Dimenticare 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 gusto aspro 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 ingegnere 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 indossare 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 preferito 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 se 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 sacco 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 maniglia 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 pensare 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 dimenticare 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 gusto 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 aspro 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 ingegnere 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 preferito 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 se confuso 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 Che cosa? Pericoloso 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 Contro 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 Arrabbiato Arrabbiato Mordere Utile Fra Fra Polvere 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 Confuso Confuso Che cosa? Che cosa? Pericoloso Pericoloso Contro Contro Arrabbiato Arrabbiato Mordere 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 Utile Utile Fra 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 Orrompere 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 Una Una Volta Attento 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 In Mostrare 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 Trane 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 Odiare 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 Calma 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 Ricco Ricco Confortevole Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Una volta Una volta Una volta Attento Attento Straniero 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 Mostrare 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 Trane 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 Odiare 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 Calma Calma Ricco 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 Confortevole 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 Angelo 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 Ragazzo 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 Tosse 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 fretta di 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 erba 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 maniera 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 spiagge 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 niente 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 salvare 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 angelo angelo ragazzo ragazzo tosse tosse fretta fretta di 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 erba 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 di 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 man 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 di man spiaggia spiaggia niente niente salvare salvare soleggiato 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 leggere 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 metà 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 intelligente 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 gattino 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 prestare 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 hanche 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 pulito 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 grotta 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 avventura soleggiato leggere metà intelligente gattino prestare anche anche pulito pulito grotta grotta avventura avventura esprimere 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 vertiginoso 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 paio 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 nascondere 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 capitale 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 tradizionale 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 cartone cartone animato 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 Dito Isola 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 Esprimere Esprimere Vertiginoso Vertiginoso Paio Paio Nascondere Nascondere Lamentarsi Lamentarsi Capitale Capitale Tradizionale Tradizionale Cartone animato Cartone animato Dito Dito Isola Isola Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Apprezzato Apprezzare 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 parete di fronte famoso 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 batata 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 patata undicesimo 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 citare ladro ladro miracolo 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 il quarto apprezzare apprezzare parete di fronte famoso patata patata undicesimo undicesimo citare citare ladro miracolo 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 citare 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 Grazie a tutti